partiti e in vantaggio muraglione davanti a vietri, rattle noir, vento nei capelli e under and over dopo 300 metri di corsa in leggero vantaggio muraglione davanti a vietri, rattle noir, vento nei capelli e a seguire under and over prosegue in vantaggio muraglione davanti a vento nei capelli, vietri, rattle noir e under and over posizioni invariate con muraglione in vantaggio davanti a vento nei capelli con all'interno vietri seguono rattle noir e under and over all'inizio della curva prosegue in vantaggio muraglione davanti a vento nei capelli, vietri, rattle noir e under and over poco prima dell'ingresso in vantaggio muraglione davanti a vento nei capelli, vietri e rattle noir i cavalli entrano in vantaggio in vantaggio lungo la corda davanti a vento nei capelli, vietri, perline interne, rattle noir e under and over passa vento nei capelli davanti a muraglione, rattle noir, vietri e under and over e in vantaggio vento nei capelli davanti a vietri, rattle noir, muraglione e under and over e in vantaggio vento nei capelli attaccato all'esterno da rattle noir a centro pista under and over seguono vietri e muraglione all'interno e rattle noir, all'esterno under and over sempre all'interno rattle noir con all'esterno under and over e in vantaggio rattle noir davanti a under and over e vento nei capelli grazie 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 grazie